Da spuò che siamo giunti in tal portello, Man Eduardo, vostra gondo, non pifandone! Oh, questa è un'altra musica! Quanto vi viene per testa? Una da vinti e da spuò il beveraggio, con sanità e buon sonno e buon viaggio! Si paghe e poi cantiamo, passeggeri! Viva le capricciate del banchieri! La trai na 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 na! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.